Buonasera a tutti, benvenuti a questa prima sessione dell'ultima stagione di questo progetto. Questa è la prima lezione della stagione del bruxismo e non sarebbe potuta cominciare se non con il professor Frank Lobesu, che è stato il mio mentore. Con lui ho una relazione molto importante e mi ha introdotto nell'alto livello della ricerca e gestisce il Dipartimento di Dolore Orofaciale del Centro Accademico Odontoiatrico di Amsterdam. Ha più di 400 pubblicazioni in Medline. Frank parlerà dell'argomento introducendo il bruxismo, fa male la mandibola, il padre dice guardiamo e dice può essere l'articolazione temporomandibolare? Dopodiché il padre chiede serri sempre i denti e il figlio risponde solo quando sono con te e con la mamma e la madre risponde una cosa mutuale. Quindi è questo per dire che lo stress è un fattore importante.